Arroz. Meraviglia che sei. No, ti devo fare una foto. Fai le foto. Ma le ho fatte, No, My questo è goodness. l'altro lato, che c'entra, questo è l'altro Ang lato. dami natin, over. Ma che bello. Para ano, oh, nakakaano. Questo è l'altro lato. Così. Brava, zia Manu. C'è questa qua. Ti dobbiamo addestrare a te. Perché? Perché se no non ne facevi qua. Non è che è una posizione comodissima, cioè su che Una montagnara. insomma la faccia bella e la mano avanti. Poi rido gli alito pure in testa, una meraviglia. Wow. Wow. Ang taas natin, Diyos ko. I grattacieli così, Ano? Oh my God. Parang nakakatakot. Parang nakatakot pa. Oh, che meraviglia. Easy ka lang. Ang lalim. Oh my God. Para ang dami natin ah. Sì, E come lo fa? Si vede quello che si vede. che è successo? Doon ang bahay ng ito ko dito. Scusa, questo quanto è alto? Infatti, Doon sila nakatira. possiamo guardare la casa della persona, quella sta in Reggiseno. E chi può visto? Cioè, ma tu ti rendi conto che questi sono la gente che gli guarda in casa? Ma qui si vede le fregagliere. Ho Come capito, l'esero, però. che non voglio le tende a casa. Ubus na yun. E qui non ti Quindi guarda sono nessuno. abitati. Lei su queste cose c'ha l'occhio lungo. Si vede magari non è casa. Lo sono io, vado avanti, dove solo io l'ho vista. My God. Sì, questo è bellissimo. Parang Vai, zia Manu. Vai, zia Manu, ma Ma ne ho fatte 9.000. Perché la stai abbracciando, raga? Cioè mi sembra eccessivo. invece che mi cade sulla La gente sente la tua presenza. Bello, abbiamo visto tutte le case del New York che si andavano a fare video. Guarda come parla questo. Teka lang, baka maiwan natin yung pagkain. Uncle ba? Kanina, no? Sorry for the press. Capito, raga? Parang loaded kasi, di ba? Ma presso nella carta stampata. Loaded kasi ng gusto. Quella de braccia. Maraming tao. Maraming tao, nagaan talaga siya. Pag nahirapan siya